Se saprai starmi vicino e potremo essere diversi, se il sole illuminerà entrambi senza che le nostre ombre si sovrappongano, se riusciremo a essere noi in mezzo al mondo e insieme al mondo piangere, ridere, vivere, se ogni giorno sarà scoprire quello che siamo e non il ricordo di come eravamo, se sapremo darci come l'altro, senza sapere chi sarà il primo e chi l'ultimo, se il tuo corpo canterà per il mio perché insieme è gioia, allora sarà ombre e non sarà stato vano aspettarsi intanto. Grazie.